Si spenda la veneranda età di 106 anni a Delfina Romito, la donna più longeva della città. Aveva tagliato il traguardo del secolo di vita e per altri sei anni aveva continuato a festeggiare con la sua famiglia. Lucidissima, sempre con sorriso sulle lab, sarà un punto di riferimento per la famiglia. Nata il primo giugno del 1911, è rimasta vedova a soli 28 anni, se dedicata alla cura della famiglia ma anche all'amoro. Con la battura sempre pronta, fino agli ultimi tempi ammassava gli gnocchi e non rinunciava a quella che starà sempre la sua passione. Noi di onda di giro l'ultima volta l'abbiamo incontrata il 5 giugno 2016, quando si recò alle urne come l'elettrice più longeva della città. Il segreto per vivere a lungo, ci disse, è quello di mangiare bene e lavorare tanto. Qual è il segreto per vivere a lungo? Che segreto? La ricetta per vivere a lungo. Come ha fatto lei arrivare a 105 anni? Ho mangiato. Tu ebbisci la cassetta, no? E sta sempre a posto. Mai dolore di testa, mai niente, mai dolore niente. Appena il giorno di oggi non sono andato più all'ospedale, mai. E il senso dell'humor e la sua voglia di affrontare la vita con determinazione, che hanno reso i delfina un punto di riferimento irreprensibile per l'intera famiglia. A me la vecchiaia non mi fa niente, sono andata oltre, aveva detto, ora è andata oltre davvero, al termine di 106 anni vissuti fra lavoro e famiglia. Le condolianze alla famiglia da parte della relazione di Onda Tg.